Raffaele, 5 capitano mio capitano Luca Decaventi, 8 rossa il stucco, veste Russo, 9 rompa il motore Nicola Bernari, 10 ghiaccio da mente Emil Alterson, 13 in 1 Matteo Zampate, 14 voto a posto e a posto, 10 ghiaccio da mente Emil Alterson, 14 voto a posto e a posto, 10 ghiaccio da mente Emil Alterson, 14 voto a posto e a posto,